Ciao ciao, oggi vi voglio raccontare una cover molto divertente, due sposieri appena sposati. Oh, oh, millia, millia, che c'è, che c'è, guarda, c'è, vedi quante stelle, com'è bello il cielo tutto stellato, c'è una stella da, una stella da, e una stella da, ah, bello veramente, che bel cielo, quante stelle. Belli, amore? Sì. Ma dimmi un pochettino, dove sta l'orsa maggiore? Oh, amore, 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 non parlarmi, non ricominciare a parlare di tua mamma, eh? Ciao ciao, il telecomandino non ce l'ho, ma provvediamo con il telecomandone.